Baffo, ma come hai iniziato le televendite? 42 anni fa ero in un supermercato, ero nelle corsie di supermercati con una pedana in legno, non avevo soldi per affittare un negozio. Ero sulla pedana nella galleria del supermercato e fermavo la gente quando passava cercando di vendergli un idromassaggio, ovvero una pedana che metti nella tua vasca, un motorino a parte, accendi e nell'acqua muove l'acqua, fa un movimento idrico, le bolle, le famose bolle, quando vai in vasca la sera ti massaggi e ti rilassi. Passa una signora, l'ho massacrata poverina, gli ho messo il pacco dell'idromassaggio sotto, l'ha comprato e è andata, gliel'ho spiegato in 1000 modi, l'ha comprato, quasi obbligata. Torna il marito: chi ha venduto questo accessorio a mia moglie da mettere nella vasca di idromassaggio? Io. Gli ridò i soldi, No, mi dica una cosa gli ha detto per venderglielo? Mia moglie a casa ha una jacuzzi, ma la jacuzzi ha delle tubature che alla lunga si possono anche rompere. Lei mette la pedana nella jacuzzi, quando toglie la pedana se la porta in montagna, non può sradicare la jacuzzi e portarsela in montagna al mare. Da lì mi dice: venga da me, parlo di 42 anni fa, ho una piccola TV, è un fenomeno, boh. E da lì ho iniziato nella piccola TV con una lampada sulla testa, una piccola telecamera, a fare la prima televendita. Ma la cosa strana, non c'era la regia, ora ci sono 3 telecamere in studio, la 2, la 3, la 4, il totale, il particolare, la faccia, no, sotto un sottoscala di un palazzo. Schiaccia, puoi iniziare, prima di parlare c'era una telecamera fissa, io che dovevo vendere sono andato a schiacciare il ditino della telecamera, poi di corsa davanti alla telecamera cominciava a vendere. C'era una persona in studio che stava scopando per terra perché la polvere dava fastidio, no? Signora, non pulisca, vai dietro la telecamera. E in quel momento parlavo con lei come se non ci fosse la telecamera e ho presentato come si fosse vendere al supermercato. Inconsciamente è stato un boom incredibile, ma la storia poi è lunga, potrei continuarla se volete, Vabbè, se vi è piaciuto questo piccolo aneddoto, ne ho di raccontarvi, in 40 anni di storia. Ditelo, mi è piaciuto, quando volete.